ok guarda puoi guardare se io ci sono sul schermo si vede? basta che sarà visibile la faccia si tu ti sei bene ok vai quello che ho cantato prima e cominciamo ragazzi, io sono in Duran, due millimetri, due millimetri, due millimetri io sono in cantare, in canzone e in cazate comeciamo, non vedo faccio? sì sì Zadrèmol podalekoi, esau молоденькой, Preklonil головu к доброму siedlu. Ne budi, казaka, vache blagorodie, On во sne vidi zon, mamco davi zon. On во sne vidi zon, da lamfas i dè davi, Da barajov balavni, da siedluvših syn. Da sestricu svoju, dèvku dži vrednu, Od которой malsom ubigal z kusty. A na okne nalicniki guliaj, da poj, Taničniki. Kernyi glasa, v okoški tom guliaj, da poj, Zadrèmol podalekoi, esau na rosyce, Ne budi, svojevko, druga, atamana. Ne budi, ataman, jesau la, verna vas, On od smerty teva vas lichom moju. Da je sotni raz, berizos na vernaje, Non si affrella, Attaman, tu a sottotitolo. E' al ocno i miei fatti, Ma vedi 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 i miei fatti, è una figata, è una figata. Grazie. Ma tu non ti ricordi le parole? Ricordo però guarda così, giusto per... Ah, perché? No, era proprio che io ti facessi il video, che non guardavi. Siamo in versione di Durano, i miei amici Giuliano e Vanessa. Adesso ognuno magari un canzone in italiano, ragazzi. Io non canto. No? Vanessa dai qualcosa, io so che tu sai cantare. Troppo suonato. No. Parla più piano che nessuno sentirà, di nostro amore lo sappiamo io te, nessuno sa la verità, neppure Dio che mi guarda da lassù. Tu guarda che io ti filmo e ti guardi il terreno. E qui ho fatto da panorama, però è venuta qui, già. E qui? E qui? E qui? E qui?